ci fate un po di spazio grazie un po di spazio grazie maresciallo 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 ti manderei al confino no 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 assolutamente no il prete manderemo al confino folclore ha detto eh si lo so è giacobino vai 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 distanza come stai? come stai? come si va? tutto bene? tutto posto? ci ritroviamo sempre bella bella sta venendo molto bella grazie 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 grazie